Buongiorno, benvenuti a questa prima edizione del TG Sicilia. Vediamo i nostri titoli. Rissa con sparatoria nel piazzale della concessionaria del villaggio Mosè ad Agrigento. Muore un 38enne di Palma di Montechiaro, il movente legato alla compravendita di un'auto. Al TG Sicilia parlano le insegnanti del bimbo frustato a Catania dalla zia nigeriana. Abbiamo visto l'orrore sul corpo del piccolo. Massacro di Altavilla, si scava sulla vita di Massimo Carandente, sospettato dagli investigatori di essere l'ispiratore della strage. Catania, stalle abusive, allacci illegali alla corrente elettrica, cavalli dopati ed esplosivo artigianale nascosto in un garage, blitz dei carabinieri nei quartieri di San Cristoforo e Villaggio d'Usmet. Un'estate al mare, ma in città. A Catania saranno 3 i solarium. Oltre a Piazza Europa e a San Giovanni Licuti, torna il solarium di Ognina, di fronte al Nautico. Autonomia differenziata, il fronte dei contrari riunito a Catania. Timori per possibili riduzioni dei fondi destinati a sanità, scuola e lavoro. Nuova mobilitazione il 2 marzo. Il business del fotovoltaico in Sicilia. Crescono i proprietari terrieri che vendono e rinunciano a coltivare la terra. I sindacati: rischiamo di ritrovarci su un grande specchio di pannelli, ma con meno vino e agrumi. E infine il calcio. In B il Palermo a Cremona cerca il secondo posto in classifica. In C il Catania oggi in campo a Taranto, ma l'attenzione è tutta rivolta alla semifinale di Coppa Italia. Domani il Messina sfida il Picerno e cerca il riscatto dopo l'ultima sconfitta contro il Giuliano. Ancora ben ritrovati, lo avete sentito, una sparatoria ieri sera al villaggio Mosè, frazione di Agrigento. C'è un morto, era uno degli attentatori, un 38enne di Palma di Montechiaro. Fermati i 2 accompagnatori della vittima. L'agguato sarebbe legato proprio all'acquisto delle auto. Davide Sardo. Ad Agrigento, al villaggio Mosè, nei pressi della chiesa di Santa Rosa, 4 persone sono giunte a bordo di un'automobile Mercedes classe C di colore grigio nel parcheggio esterno ad un'auto concessionaria LLZ Auto per Passione, gestita dall'agrigentino Lillo Zambuto. Uno dei 4, Roberto Di Falco, 38 anni di Palma di Montechiaro, commerciante anche lui di automobili, ha iniziato a discutere animatamente con Zambuto e 2 figli per questioni legate al mercanteggio delle auto e ad un tratto avrebbe estratto una pistola e tentato di sparare, ma l'arma sarebbe inceppata. Zambuto e 2 figli hanno reagito e hanno tentato di disarmare il palmese. Nel corso della colluttazione è esploso il colpo che ha ferito gravemente all'addome il palmese, poi deceduto al pronto soccorso dell'ospedale San Giovanni di Dio di Agrigento. Anche Zambuto si è ferito durante la zuffata. Gli altri 3 insieme a Di Falco sono fuggiti, ma poco dopo 2 dei 3 sono stati intercettati e condotti in questura al cospetto della squadra mobile. Il quarto è stato identificato ma non ancora rintracciato. E adesso ci spostiamo a Catania perché siamo stati con le nostre telecamere nell'asilo del bambino di 5 anni che è stato frustato con cavi elettrici dalla zia nigeriana. Le insegnanti hanno detto: abbiamo visto l'orrore sul corpo del piccolo, adesso madre e zia sono in carcere. Giusy Lazzar. Ho fatto il monello e la zia mi ha picchiato con il cavo nero della bicicletta. Poche parole ma dirette, quelle del bambino di 5 anni che raggelano le maestre di un asilo di Catania. A infierire sul piccolo la zia nigeriana, forse anche davanti alla mamma. Ha raccontato che lo avevano frustato, cioè ha parlato della zia, il bambino, e io ho chiesto: ma perché è successo? Tu hai fatto il monello, è successa una cosa grave? Cioè no, io salivo e scendevo le scale. Croste asciutte e cute ancora aperta per le ferite sulle braccia, sul torace, sull'addome e sul tronco. Questa è la terribile scoperta quando un insegnante cerca di abbracciare il bambino. Lui fa: però non mi abbracciare perché mi faccio male. Allora l'ho fatto mettere in un angolo della stanza lontano dai bambini. Ha detto: fammi vedere. Ha alzato la maglietta. Ho alzato la maglietta e mi sono girata e ho pianto perché ho visto l'orrore sul corpo di un bambino. L'orrore sul corpo di un bambino.
Spensierato, socievole, così il piccolo a scuola sempre pronto ad imparare cose nuove con entusiasmo. Troppo dolore però, non solo fisico, tanto da non poter più sopportare, nonostante la spensieratezza della sua età. Il bambino era arrivato già al culmine, credo, e non riusciva più a sopportare queste sevizie, quindi in noi ha visto proprio delle figure con dei punti di riferimento e delle persone delle quali poteva fidarsi, ecco. Dopo la segnalazione della dirigente scolastica alle autorità giudiziarie sono scattate le manette per la madre e la zia. Il bambino è stato accolto in una struttura protetta e ha chiesto di poter ritornare a giocare con i suoi compagnetti dell'asilo. E adesso la strage di Altavilla Milicia si incentra su Massimo Carandente. Il lavoro degli investigatori: emerge sempre di più il suo ruolo di trascinatore di una comunità di preghiera che avrebbe potuto essere a conoscenza dell'orrore all'interno della villetta dei Barreca. Sui social era chiamato il maestro. Roberta Lunghi. Maestro e apostolo. Lo chiamavano così sui social Massimo Carandente, l'uomo che sempre più emerge come figura chiave nella strage familiare di Altavilla Milicia, costata la vita ad Antonella Salamoni e ai 2 figli, Kevin ed Emanuel. Potrebbe essere lui lo snodo centrale di una trama complessa di rapporti con altri gruppi o sette che potrebbero essere stati a conoscenza di quanto stesse accadendo nella villetta dei Barreca. Al setaccio intanto i cellulari dei Fratelli di Dio, così li chiamava Kevin Barreca prima di morire. Si tratta della coppia di presunti complici della strage. Dalla copia forense del contenuto dei telefonini di Massimo Carandente e Sabrina Fina si potranno aggiungere nuovi e importanti particolari, perché dai loro contatti emergerebbe già l'esistenza non di una setta ma di un gruppo di preghiera. Un ulteriore approfondimento da quanto si evince dai social di Carandente, dunque. La sua bacheca di Facebook è intrisa solo di post a sfondo religioso e di invito alla preghiera come arma di redenzione a partire dal luglio del 2013. Comprendere cosa e chi si agita in tutti i commenti ai suoi posti, prevalentemente un coro di amen e di mani in preghiera, è al centro dell'attività degli investigatori. Ma al contenuto social si sommano dichiarazioni e testimonianze che fanno capire come Carandente fosse figura predominante e che nel virtuale pescasse i suoi proseliti, partendo forse da debolezze o malattie per incentivare intanto alla preghiera. E così accadeva anche durante i giorni dell'orrore ad Altavilla. Al di là del virtuale, Carandente e la compagna Sabrina Fina, la coppia indagata che adesso mostra di voler parlare, avevano frequentazioni reali. Una pista conduce gli investigatori a una comunità di Brancaccio che i due frequentavano e un'altra di Termini Imerese, un luogo non necessariamente fisico, dove, secondo la figlia maggiore di Barreca, che è indagata per la strage, avrebbero dovuto testimoniare l'avvenuta liberazione dal demonio dopo l'esorcismo. Stalle abusive, allacci illegali alla corrente elettrica, cavalli dopati e persino esplosivo artigianale nascosto in un garage. A Catania, blitz nei quartieri di San Cristoforo e Villaggio Dusmet, che finisce però con l'aggressione e gli insulti ai militari da parte di una donna. Ci racconta tutto Eva Spampinato. Non potevano vivere in quelle condizioni, in garage fatiscenti che non si avvicinano nemmeno lontanamente ad una stalla a norma. Eppure questi cavalli, scoperti e salvati dalle forze dell'ordine e dal personale veterinario dell'ASP, vivevano qui a San Cristoforo e probabilmente erano gli inconsapevoli protagonisti delle corse clandestine catanesi. Prova ne sono questi carretti scoperti nel blitz di polizia e carabinieri che nei quartieri di San Cristoforo e Villaggio Dusmet hanno scoperto 5 stalle completamente abusive. Le strade vicine alle stalle nel quartiere di San Cristoforo erano state chiuse con cumuli di spazzatura per impedire l'accesso a eventuali controlli. 5 i cavalli sequestrati, tenuti in pessime condizioni igienico-sanitarie e senza microchip. Trovati anche diversi farmaci dopanti che verosimilmente venivano utilizzati per migliorare le prestazioni degli animali durante le corse. 3 le persone denunciate. Nel quartiere del Villaggio Dusmet, invece, mentre i militari caricavano sul mezzo trasporto cavalli 2 equini, sono stati aggrediti e insultati da una donna che, per opporsi fisicamente al sequestro, ha messo in mezzo anche un ragazzo con la sedia a rotelle. Non soddisfatta, la donna ha poi iniziato ad insultare e colpire a calci le auto degli agenti, che durante i controlli avevano scoperto anche 3 allacci abusivi alla rete elettrica da parte degli utilizzatori di 2 stalle. Ma non basta, perché all'interno di una si nascondevano 29 bombe carta artigianali. Per questo è stato arrestato un uomo di 42 anni.
Cambiamo decisamente argomento, ma restiamo a Catania, dove quest'estate saranno 3 i solarium sul lungomare, perché dopo ben 5 anni di assenza tornerà anche la piattaforma di Ognina, tanto cara ai catanesi. Tonino De Mana. Saranno 3 solarium sul lungomare, ma la notizia più attesa dai catanesi è che riaprirà la piattaforma del nautico ad Ognina, che gli amanti della Tintarella non vedono dall'estate 2019. In queste immagini d'archivio l'inaugurazione del 9 giugno 2019. 5 anni senza la piattaforma del nautico, 5 anni contrassegnati dall'emergenza Covid, dalla difficoltà di reperire le materie prime per il costo del ferro schizzato ai massimi livelli e dai problemi organizzativi legati anche al commissariamento del comune di Catania. Lo scorso anno l'insediamento del sindaco trentino arrivò il 6 giugno, praticamente a ridosso della stagione balneare, lasciando pochi margini per pianificarla. Nonostante tutto, si riuscirono a garantire il solarium di Piazza Europa, la passerella di San Giovanni di Cuti e le spiagge libere della playa. Quest'anno, con la macchina amministrativa già oleata, ecco un gradito ritorno, tanto caro ai catanesi. Però una superficie di circa 2200 metri quadrati e restituire alla città quindi una importante spiaggia a cielo aperto sia per i turisti che per i catanesi. Oltre a questo, una cosa molto importante da dire è che non verranno usate somme dei cittadini catanesi, quindi non somme al bilancio ma somme dallo stesso giorno. I funzionari dell'assessorato al mare, retto da Andrea Guzzardi, provvederanno ad esperire le procedure di gara sul mercato elettronico. L'obiettivo è rendere fruibili i solarium a partire dai primi giorni di giugno per garantire, come ha detto il sindaco trentino, una stagione balneare aperta ed inclusiva. E a Catania arriva il no al disegno di legge sull'autonomia differenziata, un disegno di legge che smantella i diritti e divide il paese. Sentiamo perché. Roberta Lunghi. La sanità, la scuola, la mobilità, il welfare. Sono questi gli ambiti del vivere civile che destano timori legati alla legge sull'autonomia differenziata attualmente in esame alla Camera. Su questi si è incentrato il confronto e la discussione del movimento del no all'autonomia differenziata a Catania, in un luogo simbolo per la città, l'aula consiliare del comune, vera casa dei cittadini. La CGIL, deputati nazionali, sindaci del Catanese e associazioni si sono incontrati per un confronto che intanto li ha visti uniti nel no al disegno di legge Calderoli in nome delle differenze che metterebbero ulteriormente KO il Sud. Già stiamo male. Le mancanze che noi abbiamo in confronto al Nord Italia sono già enormi. Basta pensare alla scuola. Gli alunni delle scuole catanesi, della scuola primaria, fanno già un anno di scuola in meno nel ciclo dei 5 anni perché non esiste di fatto il tempo pieno. L'intento è quello di costruire, partendo da Catania, un laboratorio politico attorno alla questione dell'autonomia differenziata. In primo luogo rimanendo uniti e in secondo informando continuamente la cittadinanza. Se da un lato ci sono le paure, dall'altro emergono le proposte che vedono unite la politica e il sindacato in una sorta di necessaria premessa prima di parlare di autonomia. Ci vogliono le risorse perché i servizi che vengono erogati dalle regioni siano dei servizi di pari livello su tutto il territorio nazionale. Chiediamo il rimpinguamento del fondo perequativo, riportarlo quantomeno a 4 miliardi e 4 e soprattutto in parallelo a questo rimpinguamento la definizione dei livelli essenziali dei LEA e dei LEP per garantire un servizio minimo ai cittadini e alle cittadine siciliane. Intanto il gruppo catanese ha annunciato l'appuntamento nazionale per dire no all'autonomia differenziata il 16 marzo a Napoli. E adesso il fotovoltaico in Sicilia. Molti proprietari terrieri siciliani vendono e rinunciano a coltivare la terra. E i timori dei sindacati che dicono l'isola così rischia di diventare un grande specchio. Marco Gullà. Il paesaggio agricolo siciliano che cambia. Sempre più colossi e multinazionali investono sul fotovoltaico e anche sull'agrivoltaico. Così nell'isola tantissimi proprietari terrieri vendono i loro ettari a prezzi ovviamente vantaggiosi. La Sicilia sarà un grosso specchio che potenzialmente produrrà tanta energia verde o tanta energia pulita, per come ce lo stiamo dicendo, però abbiamo un'attività di desertificazione dei nostri territori. Un bell'affare, si va dai 1.500 ai 3.000 euro l'ettaro di affitto all'anno, mentre chi propone di comprare può anche offrire oltre 30.000 euro all'ettaro. I campi dell'entroterra del Trapanese, da secoli a vocazione agricola, diventano quindi enormi campi di pannelli
pannelli fotovoltaici. Fanno delle offerte incredibili rispetto ai prezzi di mercato dei propri terreni e tutte le aziende agricole stanno cercando di vendere i propri terreni per cercare di realizzare un minimo. Voi dovete pensare che un ettaro di terreno di vigneto nella nostra provincia si vende intorno da 20 a 25 mila euro, queste aziende multinazionali riescono a pagare da 40 a 50 mila euro. Troppi costi, ricavi bassi, così i proprietari terrieri vendono per un profitto sicuro. Il primo sono io, già abbiamo estirpato circa 3 ettari perché i costi di produzione sono altissimi. Per un ettaro di terreno oggi si spendono 1.800 euro senza considerare la nostra manodopera, quindi la potatina, la pota verde, e se ne ricavano 1.740, quindi in questo momento si ci va sotto. Prima il nostro governo li ha fatti indebitare, dopodiché li hanno abbandonati, non sono più riusciti a creare reddito, sono stati costretti a svendere i loro terreni. Una Sicilia più green, ma con meno vino e agrumi. Di conseguenza terreni che erano idonei per la coltivazione, di conseguenza per dare cibo per l'umanità, oggi daranno energia, ma saremo un popolo affamato. Estorsioni di mafia a Palermo, per la prima volta anche gli operai di un cantiere, oltre all'imprenditore, denunciano, condannati i boss. Francesco Triolo. Una svolta, un fatto senza precedenti. Per la prima volta gli operai di un cantiere edile si sono costituiti parte civile in un processo per estorsione di mafia a Palermo, nel corso del quale sono stati condannati 24 boss del clan della Zisa. La sentenza nasce dall'operazione Vento, condotta dai carabinieri nel luglio 2022, che scaturì dall'omicidio del boss Giuseppe Incontrera. Gli inquirenti hanno ricostruito 2 episodi di estorsione, ma anche intimidazioni agli stessi operai, che hanno denunciato, e non è cosa da poco, mettendoci la faccia, sfidando il potere mafioso. È stato però un lungo percorso con l'aiuto di Addio Pizzo, di ascolto e sostegno, portato avanti in sinergia con inquirenti e investigatori per far maturare la scelta di opporsi e non piegarsi alle richieste estorsive. L'imprenditore e gli operai hanno infatti raccontato, ricostruendo i fatti con dovizia di particolare, l'asfissiante strategia estorsiva subita e sfociata anche nelle ripetute minacce di interrompere i lavori di ristrutturazione di un immobile situato nel mandamento mafioso di Porta Nuova. Per Addio Pizzo è una storia che, seppure abbia un lieto fine, racconta in controluce la persistenza del fenomeno estorsivo nel settore dell'edilizia, dove c'è bisogno che le organizzazioni datoriali del comparto ed i sindacati di riferimento si facciano concretamente sentire nei confronti dei loro iscritti. Dalla cattedra al palcoscenico, passando da migliaia di visualizzazioni, il professore Schettini, l'uomo della fisica che ci piace, incontra studenti e genitori in un tour teatrale. Vediamo. Che poi conosciamo tutti quanti, se inquadro x più cosa inquadro x più uguale 1. Facilissima, molto molto semplice. Quando il prof diventa un fenomeno social. Vincenzo Schettini, o la fisica che ci piace, è il professore più amato da studenti e da genitori in cerca di aiuto. Con sorriso e ciuffo in aria spiega da anni la scienza che ci circonda, rendendo anche l'equazione di Schrödinger, quella del gatto vivo ma anche morto, alla portata di tutti. Se riusciamo a spiegarcelo attraverso la scienza, secondo me tutti proviamo quel briciolo di soddisfazione che una volta era appannaggio solo delle persone intelligenti. Poi scopriamo che non esiste l'intelligente, esiste soltanto la persona che ha accesso alla conoscenza, a capire una cosa, e quindi tutti. Dalla cattedra al palcoscenico, passando da migliaia di visualizzazioni, adesso Schettini porta in tour le sue lezioni spettacolo che affrontano anche i temi più attuali. ChatGPT è una... sì, ci fa paura, contemporaneamente però ci esalta. In mano ad un adolescente la vedo come la morte cerebrale. Fisica in pillole, ma anche consigli e lezioni di vita, come quella per gli studenti dell'ultimo anno. E attenzione che alla fine dell'anno arriva in un attimo, altro che relatività di Einstein, quindi al contrario, invece di dilatarsi, il tempo si restringerà fino a giugno. Dai quanti alla legge termica c'è però un mistero che neanche il professore sa spiegare. Il segreto è veramente un segreto, un mistero. Il mio ciuffo è antigravitazionale. Ciao. E noi ci fermiamo per una pausa, tra poco torniamo per parlare di calcio con le sfide del Palermo e del Catania che scendono in campo oggi, e poi il Messina invece in vista della partita di domani contro il Picerno. A tra poco.
Seconda parte del nostro telegiornale, ancora una volta ben trovati. Adesso parliamo di sport, di calcio. Il Palermo oggi scenderà in campo a Cremona per cercare il secondo posto in classifica. Corini confermerà la stessa formazione che ha vinto nelle ultime 3 partite. Fischio d'inizio alle 14. Marco Gullà. Una partita che può segnare la svolta. Il Palermo, se dovesse vincere allo Zini contro la Cremonese, per la prima volta in questo campionato potrebbe ritrovarsi secondo in classifica. Un'occasione ghiotta che arriva dopo 3 vittorie consecutive da parte dei rosanero, candidati ormai alla promozione diretta. Allo Zini circa 3.000 tifosi rosanero, un vero e proprio esodo. Una partita oggettivamente molto importante. La Cremonese ad oggi è un punto sopra di noi e dunque siamo in svantaggio rispetto a loro e di conseguenza sappiamo bene quanto è importante consolidare il percorso che stiamo facendo andando a giocare in un campo e contro un avversario veramente di grandi qualità, ma con l'ambizione e la consapevolezza che abbiamo caratteristiche che possono dare fastidio alla squadra avversaria, e con un percorso di consapevolezza molto importante dell'ultimo periodo, e questo vogliamo portare in campo consapevoli che qualsiasi cosa accada, e la speranza è che accada qualcosa di molto bello. Ci sono poi 12 giornate con 36 punti e può succedere veramente di tutto. Squadra che vince non si cambia. Corini sceglie la strada della continuità e a Cremona confermerà in toto la formazione che ha battuto il Como. In attacco Di Mariano è in ottima forma e viene confermato a destra. Sulla sinistra c'è Di Francesco, mentre Brunori al centro è intoccabile. A centrocampo trio inamovibile: Ranocchia, Segre, Gomez. In difesa davanti a Piacelli, Diachite a destra, Nedelciaro e Ceccaroni al centro, con la conferma di Aurelio sulla sinistra. Alle 16:15 invece sarà la volta di Taranto-Catania per quanto riguarda la Serie C, una trasferta in Puglia storicamente non semplice, ma l'attenzione per i rossazzurri è tutta rivolta alla semifinale di ritorno contro il Rimini, per la quale c'è già il tutto esaurito. Francesco Triolo. Un occhio al campionato, uno già rivolto alla semifinale di Coppa Italia. Inutile nasconderlo, per il Catania la partita contro il Rimini vale una stagione, anche se quella di Taranto rappresenta l'occasione per arrivarci alla gara di mercoledì nel migliore dei modi. Quello è l'appuntamento che conta, la strada per un pass playoff con accesso diretto alla fase finale, e l'importanza si nota dal tutto esaurito che si registra già per il Massimino, una carica in più per la squadra di Lucarelli. Prima però c'è da affrontare la sentita trasferta di Taranto e il tecnico livornese deve sciogliere più di un dubbio sulla formazione. Tra indisponibili e turnover non sono poche le incognite in casa rossazzurra, interrogativi in tutti i reparti e in molti ruoli, a cominciare dal portiere, visto che Furlan sin qui non ha mai giocato e scalpita. In difesa mancherà Rapisardo, Celli è ancora convalescente. A centrocampo torna a disposizione Sturaro, atteso in campo almeno per un segmento di gara per dare fiato ad uno tra Welbeck e Zammarini appena rientrato. Pure il nuovo acquisto Ndoi potrebbe avere un'opportunità anche per favorirne l'inserimento in vista della sfida con Rimini. In avanti tutto ruota attorno a Di Carmine, lasciato a riposo alla ripresa degli allenamenti. Preservarlo per mercoledì, visti i problemi fisici accusati a più riprese, o mandarlo in campo. In alternativa l'allenatore rossazzurro pensa a Costantino Accianci, ex di turno, sin qui vistosi pochissimo anche a causa dei problemi fisici, che potrebbe però essere il terminale offensivo del 4-2-3-1 di Lucarelli. Impegno al Francoscoglio invece per il Messina, che domani pomeriggio ospiterà la vice capolista Picerno. L'obiettivo della squadra giallorossa è riscattare la sconfitta di Giuliano e riprendere la marcia verso la salvezza diretta. Sergio Colosi. Messina mai vincente contro il Picerno, prossimo avversario al Francoscoglio. Basterebbe questo per dare curiosità e interesse alla sfida con i lucani, ma non finisce qui, perché la partita si arricchisce di altri temi più importanti. Il Picerno è la vice capolista che, nonostante un punto nelle ultime 2 gare, è ancora in corsa per la vetta, distante 6 lunghezze. Il Messina, dopo 6 risultati utili di fila e la sconfitta di Giuliano, è chiamato ad un esame complicato per avvicinarsi alla salvezza diretta, con un vantaggio che nell'ultimo turno si è ridotto da 10 a 7 punti. Secondo i numeri più vicina alla zona playoff, ma la squadra giallorossa preferisce pensare all'obiettivo stagionale, come confermato dal terzino Giuseppe Salvo. Il Messina è pronto a reagire a questa sconfitta e a dare il massimo per cercare di raggiungere prima la salvezza e poi pensare ad altro.
Nei 5 precedenti tra casa e fuori il Messina ha raccolto soltanto 3 pareggi, uno nella gara d'andata e 2 sconfitte, l'ultima la scorsa stagione in Sicilia. Modica ritrova Salvo e Ragusa rispettivamente dopo 3 e una giornata di squalifica, conferma il 4-2-3-1 e prepara novità in attacco. E questo era il nostro ultimo servizio, grazie per averci seguito. Vi ricordo il prossimo appuntamento con l'informazione che ritorna alle 13:30. Intanto vi lascio con Angelo Gagliano e la nostra rassegna stampa. Grazie e a più tardi. Buongiorno, benvenuti al TG Sicilia. Vediamo i principali titoli di questa edizione. Svolta nell'omicidio di Agrigento, 3 persone sono state fermate perché coinvolte nella rissa di ieri pomeriggio culminata con la morte di un 38enne di Palma di Montechiaro. L'inchiesta non è ancora chiusa. Strage di Altavilla, gli investigatori passano al setaccio i rapporti e i contatti della coppia che avrebbe aiutato Barreca e della figlia superstite, il cui ruolo appare sempre più rilevante. Allarme sicurezza a Palermo, aggressioni a rider e negli ospedali, il sindaco La Galla pensa ad una task force. L'Etna si muove, secondo gli scienziati il vulcano scivola verso il mare, una missione marina ha esplorato i confini di questo movimento. Colpo di coda dell'inverno mai arrivato, dopo settimane miti e senza piogge attesa ondata di maltempo in Sicilia, rovesci e forte venti nei prossimi giorni. Le navi Orione e Borsini della Marina Militare ormeggiate al porto di Siracusa. Fino a domani visite aperte a tutti. Da Ferragnez a Ferragnex, il sogno d'amore dell'influencer e del rapper coronato in Sicilia culmina nella separazione e l'opinione pubblica si scatena. Serie B, il Palermo tra poco in campo a Cremona, caccia del secondo posto. In Serie C, trasferta insidiosa nel pomeriggio per il Catania-Taranto. Domani il Messina cerca il riscatto con il Picerno. Ancora ben trovati, in primo piano c'è l'omicidio ad Agrigento. 3 persone sono state fermate perché coinvolte nella rissa di ieri pomeriggio scoppiata nel piazzale della concessionaria di auto all'ingresso del villaggio Mosè e culminata con la morte di un 38enne di Palma di Montechiaro. L'inchiesta, ancora delicata e complicata, però non è ancora chiusa. Davide Sardo. Svolta nelle indagini sulla sparatoria avvenuta nella concessionaria di auto al villaggio Mosè, la procura di Agrigento ha emesso un provvedimento di fermo nei confronti di 3 indagati. Si tratta del fratello della vittima, Angelo Di Falco, e di altre 2 persone, Calogero Zarbo, 41 anni, e Domenico Avanzato, 40 anni. Che si trovavano in compagnia di Roberto Di Falco, il 38enne deceduto ieri pomeriggio in seguito ad un colpo di pistola all'addome. Il provvedimento è firmato dal procuratore capo Giovanni Di Leo ed è stato eseguito dai poliziotti della squadra mobile. I 3 indagati sono assistiti dall'avvocato Santo Lucia. Lunedì si svolgerà l'udienza di convalida del fermo. I 3 sono stati trasferiti nel carcere Pasquale Di Lorenzo ad Agrigento. I 4 sono recati ad Agrigento, al villaggio Mosè, nei pressi della chiesa di Santa Rosa, e sono entrati nel parcheggio esterno alla concessionaria d'automobili nuove e usate LZ Auto per Passione dell'agrigentino Lillo Zambuto. I Di Falco avrebbero discusso animatamente con Zambuto nel parcheggio su controversie legate alla compravendita di auto. L'alterco è degenerato in rissa e ad un tratto un colpo di pistola ha ferito gravemente Roberto Di Falco all'addome. È stato condotto in ospedale al San Giovanni di Dio, dove il palmese è morto poco dopo l'ingresso al pronto soccorso. Le indagini proseguono ancora. Gli investigatori avrebbero ascoltato alcuni testimoni e altri commercianti di automobili gravitanti tra Agrigento e Palma di Montechiaro. Al setaccio anche eventuali video di telecamere di sorveglianza nella zona. A terra è stato trovato il bossolo dell'unico colpo esploso, nessuna traccia invece della pistola.
Intanto proseguono le indagini sulla terribile strage di Altavilla Milicia. Gli investigatori puntano ora a scoprire tutte le relazioni della coppia che avrebbe aiutato Barreca e della figlia superstite, il cui ruolo appare sempre più rilevante. Si teme anche l'esistenza di una vera e propria setta. Manlio Viola. Telefoni, computer portatili, social network e relazioni interpersonali. Si muove in questa direzione l'indagine sulla strage di Altavilla. Al centro di tutto c'è sempre meno Giovanni Barreca, il padre assassino, e sempre di più la figlia 17enne e la coppia di amici di famiglia arrestati per aver avuto un ruolo nelle esorcismi fatali. La domanda che gli investigatori si pongono è: quale è questo ruolo? La coppia, che nega la responsabilità pur ammettendo di essere stata in quella casa, è legata a un gruppo di preghiera sul quale si indaga, ma più le indagini proseguono, più emerge il ruolo di carandente all'interno della comunità religiosa o parareligiosa. Una cosa da chiarire è anche il rapporto fra il gruppo, la coppia e la giovane figlia di Barreca superstite. Mentre Barreca, il padre reo confesso, appare in continuo delirio mistico, una cosa definita anomala dagli esperti che considerano questi deliri descritti in letteratura medica come ricorrenti ma non perduranti nel tempo, gli altri indagati sono lucidi per quanto la ragazza insista sull'aver dovuto fare quel che ha fatto, aver dovuto vedere ciò a cui ha assistito. La preoccupazione degli inquirenti è quella di scartare l'esistenza di una vera e propria setta che potrebbe reiterare reati del genere o, se invece esiste, risalire ai suoi membri e prevenire altri esorcismi fatali di questo tipo. Una preoccupazione serpeggiante anche nell'ordinanza del GIP, che scrive chiaramente nel disporre la custodia cautelare in carcere che la convinzione di Barreca e i suoi complici è talmente persistente da esserci il rischio di reiterazione del reato. Ancora allarme sicurezza a Palermo, aggressioni a rider ma anche negli ospedali, e il sindaco La Galla pensa ad una task force. Marco Gullà. Dalla sicurezza negli ospedali, dopo la brutale aggressione al primario dell'ospedale Cervello, a quella nelle strade con una fitta sassaiola ai danni di alcuni vigili urbani che stavano multando alcune auto in doppia fila, e poi l'aggressione a rider stranieri. Sono ancora giorni caldi sul tema sicurezza a Palermo, episodi su episodi, ma sui riflettori dell'amministrazione comunale c'è anche la situazione che riguarda il quartiere di Ballarò, con il sindaco La Galla che ha intenzione di riproporre un modello già sperimentato in altre zone del centro e in alcune borgate, una sorta di task force. Ma preoccupa anche la sicurezza sulle strade, l'aggressione ai rider stranieri, 5 nelle ultime settimane. Nei confronti di un ragazzo pakistano, prima gli hanno scagliato addosso delle bottiglie di vetro, gliele hanno spaccate in testa facendolo cadere dalla bicicletta, poi quando era a terra l'hanno preso a calci e pugni sul volto, alle braccia, dritto allo stomaco. Un'aggressione violentissima. Scoperta a Catania, nel quartiere di San Cristoforo, un'abitazione adibita a piazza di spaccio. La polizia ha notato alcune persone che accedevano frettolosamente all'interno di uno stabile, che sono stati poi identificati come acquirenti. Gli agenti hanno trovato all'interno 1.800 euro, all'interno di una cappa della cucina, un cartoncino con appunti manoscritti e un listino prezzi. Al termine del controllo un 50enne è stato denunciato in stato di libertà per il reato di detenzione ai fini di spaccio di sostanza stupefacente. E invece restiamo nella Catanese, andiamo a Linguaglossa, perché il titolare di un ristorante è stato denunciato perché durante un controllo dei carabinieri del NAS e del nucleo ispettorato del lavoro sono state rilevate numerose violazioni e gravi irregolarità in ambito sanitario e alimentare. Sequestrata mezza tonnellata di carni di vario tipo. Tra le criticità rilevate la presenza di salumi rosicchiati dai roditori, escrementi di topi nel forno a legna, alimenti, animali vivi, alimenti sfusi e cotti privi di tracciabilità. Irregolarità riscontrate anche nel menù, nel quale non c'era alcuna indicazione se le carni fossero fresche oppure congelate. Chiudiamo la nostra pagina della cronaca e adesso invece parliamo di altro, parliamo dell'Etna che si muove. Secondo gli scienziati, infatti, il vulcano scivolerebbe almeno 3 centimetri l'anno verso il mare. Una missione marina ha esplorato i confini di questo movimento. Lorena Dolci.
Il vulcano si muove tantissimo e si muove sempre, si muove da tutte le parti chiaramente, anche non sul fianco orientale. Ebbene sì, anche il gigante non riesce a stare fermo, uno scivolamento del fianco orientale di 2-3 centimetri l'anno. Adesso arriva la prova che il movimento continua anche sotto il livello del mare, arrivando almeno a 20 km dalla riva e a 1200 metri di profondità. Queste le misure raccolte da una missione navale appena conclusa. A bordo della Geomar 25 scienziati, quasi tutti tedeschi, tranne un italiano, il vulcanologo degli NGV che ha appena rimesso piede a terra. Dobbiamo immaginare l'intero fianco orientale dell'Etna come un cassetto di un mobile che si apre, che scorre verso lo Ionio. I due bordi laterali su cui questo movimento si esplica sono le due cerniere e sono la faglia di Aci Trezza da un lato e la faglia della Pernicana fino a Fondachello dall'altro lato. Poi questo cassetto in realtà è tutto rotto perché ci sono numerose altre faglie all'interno. Una notizia che mette un po' d'ansia a chi vive ai piedi del vulcano e lungo le faglie interessate. Non si tratta di un collasso del vulcano, cioè il vulcano non sta franando, collassando su se stesso. La preoccupazione è sacrosanta, ci deve essere perché la preoccupazione è quella che ci consente poi di adottarne, dovrebbe essere così, le misure di sicurezza, impedendo la ricostruzione su quella faglia che inevitabilmente prima o poi nei prossimi decenni lo rifarà, si risuccederà. A generare lo scivolamento si presume che sia un sistema di eruzioni e faglie che si influenzano a vicenda. È il problema dell'uovo della gallina, cosa nasce prima? Il movimento del fianco che facilita la risalita del magma o il magma che spinge il fianco e lo fa muovere? Per rispondere a queste e a tante altre domande, per 13 giorni gli scienziati hanno studiato e raccolto campioni sottomarini come questi, su una nave che costa 40.000 euro al giorno. Chi finanzia questa ricerca? Il governo tedesco. Dopo settimane miti e senza piogge, continua l'ondata di maltempo in Sicilia, rovesce e forte vento anche nei prossimi giorni e per conservare i giubbotti forse bisognerà aspettare ancora un po'. Francesco Aloi. La paura della siccità e la speranza dell'arrivo della pioggia prima, il maltempo adesso. Anche in Sicilia è arrivato l'inverno, finalmente, direbbe qualcuno. Si prospetta un periodo più piovoso, infatti già delle piogge oggi potranno interessare la parte orientale della regione, ma soprattutto un peggioramento è atteso per la giornata di domani. La perturbazione atlantica è sulla Sicilia con nuvoloni e temporali, un forte maltempo che caratterizzerà questo fine settimana e non solo. Rovesci e forte vento dovrebbero durare ancora per un po'. La tendenza per le giornate di lunedì e martedì si prevede un temporaneo miglioramento, rimonta la pressione e anche le temperature sono previste aumentare. Per quanto concerne però la serata di martedì, un nuovo peggioramento si prospetta e questo determinerà poi tempo perturbato, in particolare per le giornate di mercoledì e giovedì. Sole forte e caldo è quello che si aspetterebbero i turisti, ma questa volta non è così. Il freddo continuerà a colpire la Sicilia. Giubbotti ma anche ombrelli quindi serviranno questo weekend e non solo. Lo scontro tra comuni e regione sui rifiuti in Sicilia sarà il tema al centro della nuova puntata del Punto. L'approfondimento curato e condotto da Luca Ciliberti ogni sabato alle 14.30 in diretta su Telecolor e in replica alle 21.30 su Antenna Sicilia. Si confronteranno per la prima volta in TV il presidente dell'ANCI Paolo Amenta e l'assessore regionale all'energia Roberto Di Mauro. Il programma sarà trasmesso anche in streaming sulla Sicilia Web e su YouTube attraverso il canale Sicilia Play. E adesso invece ci trasferiamo a Siracusa. Le navi Orione e Borsini della Marina Militare che sono ormeggiate al porto sono un'attrattiva, infatti fino a domani ci saranno visite aperte a tutti e lunedì invece torneranno le scuole per parlare di tutela dell'ambiente. Sentiamo. È bello avere anche delle navi militari qui a Siracusa in rappresentanza e anche per i bambini per far vedere questa realtà. Un fine settimana per scoprire due navi della Marina Militare. Orione e Borsini sono ormeggiate al Porto Grande di Siracusa. Il tempo è incerto, ma la voglia di venire qui vince. Nonostante il vento, lei ha portato i suoi nipotini qui. Sì, ma questi sono temerari, non lo temono il vento completamente.
ci piaceva andare a visitare la nave. Due colossi, spesso invisibili dalla costa perché in alto mare. Le missioni per tutelare la nostra sicurezza e permettere anche che le merci arrivino nel nostro paese. Ho letto l'annuncio, visto che c'erano queste due navi, abbiamo deciso di venirli a visitare. Fondamentali per la nostra sicurezza a mare, non solo per quanto riguarda le attività che sono usualmente nella marina militare, ma anche per quello che è l'attività, come in questa nave, di ambientale particolarmente cara a tutte le persone che amano il mare. Siamo nella plancia di comando. Tutto questo si governa da qui. Lunedì ritorneranno gli studenti per parlare di tutela dell'ambiente marino, una tematica importante. E quest'anno l'area marina protetta Plemmirio a Siracusa festeggia i 20 anni dalla fondazione. Dal sogno d'amore coronato in Sicilia a Noto alla separazione, i Ferragnez diventano i Ferragnex e catalizzano l'attenzione pubblica. Eva Spampinato. L'intero paese in apprensione, le homepage dei social invase da foto di Federico e Chiara che campeggiano anche nelle prime pagine dei quotidiani. I principali TG nazionali mettono la notizia in primo piano, addirittura il terzo servizio del TG1. Siti in tilt alla notizia di nuove dichiarazioni da parte di lei. Guerre finanziarie, politica interna, manganellata agli studenti. In Italia non ci sono più problemi. Tutto viene dopo la notizia del momento, la presunta separazione di Chiara Ferragni e Fedez. La più popolare coppia social d'Italia, che proprio in Sicilia aveva detto sì a Noto, lanciando il loro brand, i Ferragnez, crasi dei cognomi, e a Palermo aveva festeggiato il compleanno di lei, adesso dovrà forse cambiare tutto il merchandising, da Ferragnez a Ferragnex. L'ironia è d'obbligo e in una situazione del genere tale dovrebbe rimanere il livello di discussione, ma in un paese in cui spiare le vite degli altri rimane uno dei giochi preferiti e gioire dei dolori altrui fa sentire meno sfigati. Della serie Anche i ricchi piangono, il crollo dell'impero economico e familiare di due giovani celebrities catalizza l'attenzione pubblica e monopolizza gli spazi di informazione che si preoccupano di dare opinioni sulle notizie irrilevanti di un presunto divorzio. Il Pandoro Gate e i problemi giudiziari della Ferragni rimangono concretamente l'unica notizia di cui ci si dovrebbe occupare, perché quella sì potrebbe riguardare l'intero pubblico che segue l'influencer e che potrebbe essere stato manipolato. Ma la coppia d'oro ha già fatto partire la propria controcampagna mediatica. L'obiettivo? Difendere il patrimonio? Proteggere i figli? No, salvare la faccia, anzi la reputation. E noi ci fermiamo per qualche minuto di pausa, tra poco il calcio con il Palermo che scende in campo alle 14 contro la Cremonese, ma poi parleremo anche del Catania e naturalmente del Messina, tra poco. Seconda parte del nostro telegiornale, ben trovati. Adesso il calcio, tra pochi minuti il Palermo sul campo della Cremonese, in ballo c'è il secondo posto e Corini sceglie la strada della continuità. Sentiamo. Più di uno spicchio di stadio sarà rosanero. Oggi allo Zini di Cremona ci saranno oltre 3.000 tifosi del Palermo. La sfida contro la Cremonese vale tanto, vale il secondo posto. Se i rosanero dovessero compiere l'impresa sarebbero nella poltrona più lussuosa, quella che vale la promozione diretta, ma ovvio che la Cremonese ha qualità e quantità per mettere in difficoltà la squadra di Corini. È una partita importantissima, però con 36 punti a disposizione dopo questa può succedere veramente di tutto, ma non voglio negare l'importanza della partita. Tra l'altro noi siamo in una situazione di svantaggio rispetto a loro. Prima di giocare col Como vi ho detto che eravamo sotto di 3 punti e vincendo, se abbiamo recuperato, fondamentalmente abbiamo un punto di vantaggio rispetto al Como se dovessimo arrivare a parità di punti. Dunque oggi noi dobbiamo recuperare qualcosa rispetto alla Cremonese e di conseguenza è una partita importante. Stessi uomini, stesso assetto tattico, squadra che vince non si cambia e Corini contro la Cremonese sceglierà la strada della continuità. A centrocampo il faro è Ranocchia, da quando in campo c'è lui il Palermo ha svoltato. In avanti l'uomo in più è Di Mariano, in grande spolvero e decisivo negli assist. In difesa non si cambia, Lund è out, al suo posto Aurelio. Febbre rosanero. A Cremona tanti tifosi anche dal nord Italia, ma anche Germania e Svizzera. Fischio d'inizio alle 14.
E alle 16:15 di oggi sarà la volta invece della Catania che sfiderà il Taranto, una partita insidiosa contro un avversario che viaggia nella zona play-off e tra l'altro anche alla vigilia della semifinale di Coppa Italia contro il Rimini. Ma Lucarelli ha sottolineato la necessità di dare continuità ai risultati dopo il successo sulla capolista Juve Stabia. Francesco Triolo. Un Taranto in serie positiva da 5 partite in piena zona playoff a 3 punti dal secondo posto e non intenzionato a fermarsi. Ecco l'avversario che si troverà di fronte oggi pomeriggio il Catania allo stadio Iacovone. La testa è alla sfida di Coppa Italia di mercoledì prossimo contro il Rimini, un Massimino già tutto esaurito, ma intanto occorre dare continuità in campionato alla vittoria contro la capolista Juve Stabia. Di risultati diciamo, perché poi di prestazioni onestamente sono sempre state in linea con quella che è questa categoria e questo girone, quindi a volte però il dettaglio ci ha condizionato in tante partite e speriamo di curare questi aspetti e di riuscire a fare una striscia di risultati importante, anche perché a questo punto possiamo diventare quella che rompe un po' le scatole a tutti o che può mettere il bastone tra le ruote un po' a tutti. Un Catania rompiscatole dunque e bisognerà iniziare ad esserlo. Sin da Taranto Lucarelli ha avvertito tutti sulle insidie della gara contro i pugliesi. Sarà sicuramente una partita molto impegnativa a prescindere dal fatto che si gioca in casa loro, perché comunque anche in trasferta è una squadra che crea dei problemi agli avversari. Non sono poche le incognite in casa rossazzurra sul fronte formazione. In difesa mancherà Rapisarda, Eccelli ancora convalescente, a centrocampo torna a disposizione Sturaro, attesi in campo almeno per un segmento di gara per dare fiato ad uno tra Welbeck e Zammarini, appena rientrato. Pure il nuovo acquisto Ndoi potrebbe avere un'opportunità. Fuori dalla lista dei convocati di Carmine dovrebbe giocare Cianci, ex di turno, come terminale offensivo del 4-2-3-1. Calcio d'inizio alle 16:15 su Telecolor, dalle 15:45 3 ore live con diretta stadio, collegamenti allo Iacovone, analisi, le interviste post partita in anteprima ed i vostri commenti via WhatsApp al numero 342 77 12 855. Impegno al Francoscoglio invece per il Messina, che domani pomeriggio ospita la vice capolista Picerno. L'obiettivo della squadra giallorossa è riscattare la sconfitta di Giuliano e riprendere la marcia verso la salvezza diretta. Sergio Colosi. Messina mai vincente contro il Picerno, prossimo avversario al Francoscoglio. Basterebbe questo per dare curiosità e interesse alla sfida con i lucani, ma non finisce qui, perché la partita si arricchisce di altri temi più importanti. Il Picerno è la vice capolista che, nonostante un punto nelle ultime 2 gare, è ancora in corsa per la vetta, distante 6 lunghezze. Il Messina, dopo 6 risultati utili di fila e la sconfitta di Giuliano, è chiamato ad un esame complicato per avvicinarsi alla salvezza diretta, con un vantaggio che nell'ultimo turno si è ridotto da 10 a 7 punti. Secondo i numeri più vicina alla zona play-off, ma la squadra giallorossa preferisce pensare all'obiettivo stagionale, come confermato dal terzino Giuseppe Salvo. Il Messina è pronto a reagire a questa sconfitta e a dare il massimo per cercare di raggiungere prima la salvezza e poi pensare ad altro. Nei 5 precedenti, tra casa e fuori, il Messina ha raccolto soltanto 3 pareggi, 1 nella gara d'andata e 2 sconfitte, l'ultima la scorsa stagione in Sicilia. Modica ritrova Salvo e Ragusa rispettivamente dopo 3 e una giornata di squalifica, conferma il 4-2-3-1 e prepara novità in attacco. Ed è tutto per questa edizione del TG Sicilia, grazie per averci seguito. Vi ricordo il prossimo appuntamento con l'informazione questa sera alle 20. A tutti voi un buon proseguimento di giornata.